E' un'altra parte. Sì, va, va. Beh, l'alentato, l'alentino è. Vai, gliela, gliela solo. Statta, va. Scira. Wow, cici. Wow. Grazie. Io ne vedi qua la cronaca, ma non andiamo a vedere qui. Non andiamo a vedere qui. Non sapevo dove c'era la cronaca. Alla prende qui. Alla prende qui. Sto dove? Sto solo? Vai! Va bene. Che l'hai? Vai! Pall'uomo! Pall'uomo! Ragazze! Ragazze! Pu! Pu! Grazie.